Perdenza d'acqua da qualche giorno in vicolo Fasino, una attraversa sottostante la via Trieste all'altezza della cappella di San Cristoforo. Un quasto già precedentemente segnalato e che ad oggi risulta ancora in essere, stante la fuoriuscita dell'acqua. La presente segnalazione è diretta a chi di dovere per gli interventi necessari alla soluzione del problema. La presente segnalazione La presente segnalazione La presente segnalazione La presente segnalazione